Ad Agrigento mancano i soldi per garantire la sicurezza ai cittadini. Spesso si ride grazie alla satira pungente. A volte ci sarebbe invece da piangere lacrime amare perché ne spunta sempre una nuova che non aiuta a stare tranquilli. La notizia della quale ci occupiamo riguarda l'illuminazione pubblica, o meglio il buio che interessa gran parte della città. Della difficoltà di intervenire ne ha parlato il sindaco Firetto in consiglio comunale. Praticamente mancano i soldi per garantire la luce nelle strade. Inutile chiedere altri pali, così come inutile è reclamare la sostituzione delle lampade spente. Non ci sono soldi, insomma, né per i nuovi impianti né per l'ordinaria manutenzione. Allora la gente torna a domandarsi perché non vanno tutti a casa dimettendosi in massa. Visto che ci ritroviamo una città spenta in tutti i sensi, qualcosa bisogna farla, magari minacciandole le dimissioni per sollevare in maniera eclatante i problemi. L'illuminazione pubblica è legata alla sicurezza dei cittadini, sicurezza che sta facendo discutere parecchio, anche se non è messa a rischio soltanto dagli sbarchi, ma da un andazzo generale che bisogna affrontare seriamente prima che sia troppo tardi. Qualcuno suggerisce al sindaco di Agrigento di rivolgersi al ministro Salvini, a cui sta tanto a cuore la salvaguardia dei cittadini. Una città al buio non può trovare comunque giustificazioni e bisogna correre ai ripari, facendo leva proprio sulla necessità di garantire la sicurezza agli abitanti. In questo contesto di assoluta precarietà, un sindaco deve andare oltre alla semplice comunicazione della mancanza di soldi. Lo farà, Firetto?